Radio Doppio Zero, Radio Doppio Zero, suona ciò che ami, più suona e più la ami La nostra passione del blues è nata parecchi anni fa però penso che gli anni più belli siano stati quando ho incontrato gli elementi giusti per formare l'art di Blues Band e la passione per il Texas Blues è veramente profonda e cerchiamo di coinvolgere il più possibile la gente con il nostro sound e quindi la band si è formata già 15 anni fa stiamo girando tanto per l'Italia adesso stiamo prendendo una parte di Svizzera con delle collaborazioni con armonicisti e musicisti svizzeri e cerchiamo di portare veramente qualcosa alla gente e al nostro pubblico che ci segue il messaggio è di venire tutti a ascoltare qui al Bitonto Blues Festival il vero blues e di ascoltare tanto tanto blues Radio Doppio Zero, Radio Doppio Zero, suona ciò che ami, più suona e più la ami